Se ci siamo compagni iniziavamo l'iniziativa. Allora, buonasera a tutti intanto e grazie per essere venuti a questa iniziativa del Circolo Frank Pais dell'Associazione Italia Cuba. Rispetto alle altre volte vedete che siamo in un posto diverso, non siamo al Circolo Arci Pigal dove solitamente ci appoggiamo, questo perché in principio questa iniziativa doveva avere come ospite la console generale di Cuba, Oneida Barro Estrada, che purtroppo questa sera non può essere qui con noi, si scusa con tutti i presenti per un impegno di lavoro irrevocabile. Poco male, siamo riusciti a rimediare con un ospite, possiamo dire politicamente ancora più importante, quale vi presento Roger Lopez, che è il primo segretario dell'ambasciata di Cuba a Roma. Consigliere politico. E oltre che l'altro ospite che vi presento è Sergio Marinoni, che è il presidente nazionale dell'Associazione Italia Cuba. Dunque, come sempre do 2 note introduttive su cos'è la nostra associazione per chi viene per la prima volta qui. La nostra associazione è appunto l'Associazione Nazionale di Amicizia Italia-Cuba, nasce fondamentalmente nel 1960, nel 1961, chiedo scusa, al momento che l'attacco politico e militare soprattutto verso Cuba, vi ricorderete lo sbarco di Playa Girón della TAP. In Italia in quel periodo lì nascono vari comitati in tutta Italia di solidarietà verso Cuba che daranno poi vita alla nostra associazione. La nostra associazione che si occupa di fare non solo solidarietà politica ma anche e soprattutto economica e di informazione su quella che è Cuba, su quelle che sono le lotte che porta avanti Cuba. Questa iniziativa qui segue un'altra che abbiamo fatto di approfondimento qualche mese fa, dove abbiamo come ospite il professor Stefano Brandini di Cremona. Era un'iniziativa di approfondimento, alcuni di voi c'erano, se la ricorderanno sicuramente, sull'aspetto dell'egemonia culturale e della guerra mediatica. L'avevamo trattato approfondendo soprattutto la figura di Gramsci, che introduceva quindi approfondiva l'aspetto dell'egemonia culturale fino a quello che può essere definito il socialismo 21, quindi tutta la questione bolivariana e i contributi dati tra i tanti dal comandante Chavez sulla questione della guerra mediatica. E l'iniziativa di questa sera, diciamo, noi ci siamo chiesti quella che può essere appunto la domanda per chi segue e per chi non segue queste tematiche, ma che futuro ha Cuba e che futuro ha Cuba soprattutto appunto in confronto a questo rapporto nuovo che si sta cercando di avere con gli Stati Uniti d'America. E la questione mediatica vedremo che sarà fondamentale. Diciamo che seguendo i giornali, seguendo le televisioni, sembra che per puro spirito di carità il presidente Barack Obama si sia alzato un giorno e abbia detto ma alla fine noi siamo buoni perché dobbiamo torturare il popolo cubano, tiriamogli via l'embargo. Questa cosa risulta ufficialmente secondo gli organi di stampa, tant'è che se voi andate su Wikipedia alla pagina Rivoluzione Cubana c'è scritto nel gennaio 2015 Barack Obama toglie l'embargo a Cuba, c'è quindi anche una, diciamo, autorità a livello di informazione quale potrebbe essere quella di Wikipedia a riporto delle falsità. Un po' tanto ignorante come autorità. Noi siamo purtroppo abituati, diciamo, nel nostro percorso anche e soprattutto a fare, dicevo, solidarietà a Cuba, cercando di far vedere quella che è la vera Cuba. E secondo noi questo percorso, diciamo, nasce, questo percorso diplomatico, c'è stato semplicemente un percorso di avvicinamento e di dialogo tra gli Stati Uniti d'America e Cuba. Sono state modificate delle piccole questioni a livello di leggi, ma si parla di permessi, si parla di voli, si parla di cose di poco conto, di collaborazioni nella lotta al narcotraffico, di collaborazioni
nella lotta al terrorismo. Quindi quello che i giornalisti chiamano embargo, che poi in realtà non è un embargo, ma è qualcosa di peggio, il blocco economico, finanziario e commerciale continua. Questa cosa qui va detta, così come va detto che c'è ancora una porzione di territorio cubano che è occupato militarmente dagli Stati Uniti, cioè Guantanamo. Questa cosa qui va detta perché i giornalisti tendono spesso, e purtroppo con malizia, a omettere questi particolari. Ci sono, dicevo, vari motivi per i quali c'è stato negli ultimi mesi un'evoluzione nei rapporti tra Cuba e gli Stati Uniti. Sicuramente certi riconoscimenti internazionali. L'ONU e anche il Banco Mondiale hanno pubblicamente riconosciuto a Cuba un ruolo internazionale principale di primo piano, per esempio nella lotta all'Ebola. Hanno riconosciuto, anche l'UNICEF, potete trovare i dati tra l'altro nel nostro ultimo Muncada, che ve lo faccio vedere, dei dati interessanti su quella che è la salute pubblica, l'educazione, l'economia a Cuba. No? L'ONU ha riconosciuto il sistema sanitario e quello scolastico cubano come tra i migliori al mondo. Diciamo che a Cuba è partito anche da alcuni anni un processo di revisione economica di quello che è il modello, seguendo quello che è stato definito la ricerca di un socialismo prospero, e diciamo che tutto questo è prospero e sostenibile, prospero e sostenibile, e anche questo è travisato, anche questo viene detto che Cuba sta pian piano, inevitabilmente passando verso una perestroica, verso una revisione totale dei propri principi, verso un'apertura totale al mercato capitalistico, e questa cosa è assolutamente falsa, e ne approfondiremo stasera. Essendo in pochi, purtroppo molti mi hanno detto che non riescono a venire o arriveranno in ritardo per la nebbia, direi di non prolungare troppo la mia introduzione, ma di lasciare subito la parola intanto al nostro appunto presidente nazionale Sergio Marinoni, dove ci parlerà di quella che è la solidarietà presso Cuba da parte della nostra associazione. Quindi io lascerei la parola adesso a Sergio. Buonasera a tutti, scusate la mia voce un po' così. Grazie a Davide, grazie al Circolo di Reggio Emilia. Dico Leonardo perché ormai esiste da un anno, è uno dei circoli nuovi della nostra associazione. La nostra associazione che ha 62 circoli in tutta Italia e, come ha detto Davide, opera in solidarietà con Cuba fino al 1961. Perché la nostra associazione, diciamo, ha scelto Cuba con cui fare solidarietà? Per il semplice quando invece ci sono moltissime altre nazioni che hanno forse, anzi senza forse, hanno più bisogno della solidarietà di Cuba. Perché fare solidarietà con Cuba, il discorso non finisce a Cuba, ma vuol dire moltiplicare la solidarietà verso altri popoli del mondo. La rivoluzione cubana, uno dei pilastri della rivoluzione cubana è sempre stata la solidarietà verso gli altri. Cuba sì, ha fatto una rivoluzione per migliorare il benessere della vita del proprio popolo. Cuba era uno dei tanti paesi dell'America centrale, caraibica, con tutte le miserie di questi paesi. E la rivoluzione ha permesso, grazie a misure come la distribuzione della terra ai contadini, l'istruzione, la sanità, la previdenza sociale, l'assistenza ai bambini e agli anziani soprattutto, ha permesso a questa popolazione di migliorare notevolmente il livello di vita dall'inizio della rivoluzione in poi. Tutto questo nonostante gli Stati Uniti abbiano preso delle misure illegali, la prima parola è illegale, perché queste misure non sono contemplate nei rapporti internazionali tra i popoli. E non è un caso che l'Assemblea Generale delle Nazioni Unite per 24 anni consecutivi, l'ultima volta lo scorso 27 ottobre, ha condannato il blocco a Cuba
oltre al fatto che le nazioni simpatizzano con Cuba, qui ci sono anche quelle che simpatizzano con la rivoluzione cubana, ma perché le misure prese dagli Stati Uniti per cercare di far cadere la rivoluzione cubana vanno a interferire anche nella vita di altre nazioni. Quindi queste nazioni non sono disposte a subire o sopportare delle leggi che dovrebbero terminare dove terminano i confini degli Stati Uniti. Uno Stato non può fare leggi che vanno a invadere la realtà di altre nazioni. La votazione, tanto per darvi l'idea della condanna mondiale del blocco che gli Stati Uniti praticano ufficialmente dal 1962, in realtà il blocco è iniziato già alla fine del 1959, il primo anno di rivoluzione, con delle misure punitive prese dagli Stati Uniti. Dicevo che ci sono state 191 nazioni che hanno appoggiato la risoluzione di Cuba per mettere fine al blocco degli Stati Uniti, 2 sole nazioni che hanno voluto che il blocco continuasse, Stati Uniti ed Israele, e 0 astenuti. Quindi su 193 nazioni che sono presenti alle Nazioni Unite, 191 hanno condannato il blocco, questo proprio per darvi la misura. Dicevo che nonostante queste condizioni difficili causate dal blocco economico, commerciale e finanziario contro Cuba, un blocco che ha fatto sentire ancora di più i suoi effetti quando c'è stata la caduta del campo socialista europeo dell'antica Unione Sovietica, con cui Cuba commerciava all'incirca dell'85% del proprio commercio, sia in uscita sia in entrata. Cuba praticamente dalla sera alla mattina si è ritrovata senza un mercato dove andare a comprare i prodotti che erano necessari e non ha avuto un mercato dove vendere i propri prodotti, per cui si è creata una situazione di estrema crisi. Moltissimi analisti politici avevano già previsto la caduta della rivoluzione cubana. I cubani sono di un'altra tempra e hanno saputo prima tamponare questa situazione e poi dalla fine degli anni 90 in poi la loro economia ha incominciato a ricrescere in modo sensibile ed oggi più nessuno parla della caduta della rivoluzione cubana. Dicevamo che Cuba, uno dei pilastri della rivoluzione, è stata la solidarietà verso altri popoli. Il primo intervento di solidarietà, se non vado errato, è stato fatto inviando dei medici in Algeria. L'Algeria nei primi anni 60 stava ancora combattendo contro la Francia per ottenere l'indipendenza e già a quell'epoca Cuba ha mandato i primi medici ad assistere il popolo algerino. Poi nel corso degli anni che sono passati, gli interventi di Cuba sono diventati sempre più grandi e sempre più organizzati. Ad esempio, ci sono molti esempi di solidarietà di Cuba. Uno degli esempi è stato quello di permettere a studenti dei vari paesi del mondo, africani soprattutto e latinoamericani, di recarsi a Cuba e di poter studiare a Cuba. Ultimamente, ma ormai negli ultimi 10-12 anni, è stata costituita questa, sull'idea di Fidel Castro, dal 1998, quando in Guatemala era passato l'uragano Mitch, che aveva causato oltre 20.000 morti. Cuba, come tutte le altre volte che in qualche parte del mondo capitava un disastro naturale, ha inviato aiuti e medici, ma Fidel Castro ha detto: se facciamo così non incidiamo profondamente nel portare aiuto a queste popolazioni. Converrebbe molto di più se facciamo venire a Cuba studenti che hanno le capacità ma non hanno le possibilità economiche a studiare medicina a Cuba, con l'unico impegno che quando questi studenti ottenevano la laurea ritornavano nei loro paesi non a svolgere la professione di medico per arricchirsi o a svolgere la professione di medico nelle
città dove si sta comodi, ma andare in quei posti, nelle campagne, in quei posti distanti, dove mai nessun medico c'era mai stato. Un esempio di questo è stato quando qualche anno fa c'è stato, mi sembra 2011-2012, il terremoto ad Haiti, aveva causato 200.000 morti e Cuba aveva già da diversi anni, in quel momento c'erano 404 medici presenti ad Haiti. Ecco, di questi 404 medici ci sono avuti solo 2 feriti, proprio perché nessuno di loro stava nella città, dove si è avuto un grande numero di morti. Loro erano nelle campagne, quindi nelle campagne i crolli delle case sono stati minori rispetto alla città, a dimostrazione di come Cuba ha i propri medici proprio nei posti più disagevoli. Dicevo di questa scuola latinoamericana, che si trova nella parte occidentale di La Habana, nella periferia occidentale della Habana, e i ragazzi di altre nazioni che non sono di lingua spagnola fanno prima un corso per imparare lo spagnolo e poi sembra che facciano i primi 2 anni studiando in questa scuola e poi vengono dirottati in vari ospedali cubani dove oltre allo studio fanno anche la pratica di medico. In questo modo ci sono circa 1500 medici all'anno che vengono laureati e che possono andare nei loro paesi, possono tornare per dare assistenza alle persone che ne hanno bisogno. Non solo, ma ci sono molte altre nazioni che hanno fatto accordi con Cuba per avere medici cubani, quindi non medici delle loro stesse nazioni, ma medici cubani, perché il livello di preparazione che hanno i medici cubani è veramente notevole. Per cui ci sono, diciamo, le nazioni Cuba le divide in 2 parti, una parte che può pagare e con queste fa diciamo, accordi tipo Venezuela e Sudafrica, che sono nazioni ricche, cioè ricche nel senso che hanno possibilità per il petrolio, per le risorse minerarie, possono quindi coprire le spese di questi medici. Oppure ci sono altre nazioni che invece non hanno questa possibilità e allora queste nazioni ricevono l'aiuto da Cuba senza dover pagare nulla. Un altro degli esempi della solidarietà cubana è la creazione di questa brigata che si chiama Henry Reeve. Henry Reeve era un nordamericano che aveva lottato nella seconda guerra di indipendenza cubana e quindi Cuba ha deciso di dedicare a questo nordamericano questa brigata di pronto intervento specializzata nei disastri naturali. Quando c'è un terremoto, un'alluvione, un tornado, una cosa di questo genere, i medici cubani nel giro di 24 ore Cuba è in grado di mobilitare fino a 1500 di questi medici e spedirli nella nazione dove è successo il disastro naturale. Hanno uno zaino che pesa una quarantina di chili, pieno di medicinali di pronto intervento e di apparecchiature di pronto intervento per le necessità più urgenti. Io ricordo a Cuba di aver visto un bellissimo documentario, c'era stato alcuni anni fa un terremoto in Pakistan e i cubani hanno mandato, Pakistan non è una nazione amica di Cuba, però Cuba hanno fatto spesso la propria assistenza e questi cubani, Cuba è un paese tropicale, ai tropici, si sono trovati ad andare in Pakistan a 5.000 metri d'altezza, dove erano venuti questi terremoti, in mezzo al ghiaccio, dormendo nelle tende con il ghiaccio e con tutte le difficoltà di una persona invece abituata a vivere al caldo. Ecco, questi sono alcuni degli esempi che Cuba fa in senso di solidarietà. Un altro aspetto è che Cuba non si limita soltanto alla solidarietà, diciamo quella di tipo medico, ma anche a tecnici in giro per il mondo, a allenatori sportivi. Molte nazioni hanno
cominciato a vincere le loro prime medaglie alle Olimpiadi grazie ai tecnici cubani che hanno insegnato ai loro atleti i vari modi per eccellere in queste specialità, e quindi Cuba sta offrendo aiuto veramente a molti paesi del mondo. Ecco perché la scelta di aiutare Cuba. Noi come associazione l'abbiamo aiutata, diciamo, nel tempo in vari modi. Quando esisteva il campo dell'Unione Sovietica, dei paesi socialisti dell'Unione Sovietica, non c'era assolutamente bisogno di aiutare Cuba in maniera, diciamo, in modo materiale, perché Cuba aveva un livello di vita più che notevole. L'aiuto era soltanto di far conoscere i risultati ottenuti dalla rivoluzione cubana, cercare di far conoscere qual è la verità su Cuba, perché sia sui giornali sia per televisione le notizie, le informazioni che ci vengono date su Cuba, non dico spessissimo, ma quasi sempre lo dico, sono o false o distorte. Quindi bisogna sempre precisare e contestualizzare le varie situazioni. Molte volte vengono dette delle verità a metà, e dire la verità a metà a volte è peggio ancora che dire delle falsità. Dicevo che quindi fino ai primi anni 90 non c'era bisogno di una solidarietà materiale con Cuba. Quando è successo il periodo speciale, il nome che danno i cubani, il periodo che va dopo la caduta del campo socialista, fino ai primi anni 2000, possiamo dire che arriva questo periodo speciale, allora è diventato fondamentale aiutare Cuba anche in maniera materiale. Quindi d'accordo con le istituzioni cubane, l'associazione ha sviluppato tutta una serie di iniziative che non andavano solo dalla raccolta di materiali che potessero essere utili. Faccio un esempio, i quaderni per scrivere, le matite, addirittura a Cuba mancavano i quaderni nelle scuole. E a quell'epoca, come sapete, in un paese, non dico del consumismo, ma qui in Italia lo chiamerei il paese dello spreco, siccome un anno sulla prima pagina del quaderno c'è la Barbie, l'anno dopo c'è il Topolino e quindi quelli della Barbie non vanno più bene, siamo riusciti a inviare a Cuba container interi di quaderni che venivano mandati al macero perché non erano più vendibili in Italia. Cose interessanti da fatte a quell'epoca l'Unione Europea non aveva ancora rotto i rapporti con Cuba e quindi eravamo riusciti a presentare all'Unione Europea 4 progetti in campo agroalimentare in cui l'associazione doveva mettere, allora non c'erano gli euro, c'erano ancora le lire, 1 miliardo per fare partire questi 4 progetti, e poi l'Unione Europea, una volta partiti questi progetti, avrebbe dato un'ispezione per vedere che realmente fossero in marcia, avrebbe messo altri 6 miliardi, quindi si sta parlando di cifre molto grosse. Questa cosa siamo riusciti a farla. Abbiamo veramente lavorato giorno e notte per raccogliere questo miliardo di 3 anni di tempo, per noi è stato uno sforzo immane, però è stato un altro lavoro che è stato portato a termine. Ultimamente gli interventi di solidarietà fatti dall'associazione per Cuba sono stati in campo, diciamo, educativo medico, un finanziamento alla scuola latinoamericana di medicina, questa che vi dicevo prima, anche perché la nostra associazione fa parte di un'altra organizzazione a livello europeo che si chiama Medicuba Europa, e attraverso questa Medicuba, che fa solo progetti in accordo con il Ministero della Salute cubano, anche noi siamo riusciti a fare alcune cose interessanti. Oltre a questo finanziamento alla scuola latinoamericana, attualmente un progetto che sta ancora continuando, iniziato nel 2009, raccogliamo fondi per l'acquisto di medicinali antitumorali pediatrici, quindi medicine per bambini che hanno il cancro, che Cuba non può acquistare per le leggi del blocco degli Stati Uniti. Cioè arriviamo addirittura all'assurdo che una nazione come Cuba è in grado di assistere i propri malati, in questo caso si tratta di bambini, e non li può assistere perché non può acquistare i medicinali specifici per le loro malattie.
grazie a un po' di triangolazioni che facciamo, noi ci occupiamo di raccogliere i fondi, altri si occupano di comprare i medicinali, ovviamente gente esperta, nessuno di noi va in farmacia, anche perché sono medicinali che non vengono venduti in farmacia ma circolano solo negli ospedali oncologici, e riusciamo a far avere a Cuba una discreta quantità di questi medicinali. Un altro progetto che è stato fatto un paio di anni fa, scusate una parentesi, su questa campagna dei medicinali, quest'anno siamo riusciti a mobilitare la nazionale italiana cantanti ed è stata fatta una partita a San Donà di Piave contro una squadra di giornalisti del Veneto, e il ricavato di questa partita mi ha dato a finanziare questo progetto dell'associazione. Qualche anno fa invece abbiamo fatto un progetto di 50.000 euro per 3 anni per il miglioramento dell'alimentazione in un municipio cubano, un municipio prescelto, che era stato indicato dall'ambasciata, era il municipio Terzo Fonte, che si trova nella provincia di Santiago de Cuba. Qui si trattava di inviare un diverso materiale agricolo, spinato, oletti, irrigatori, poi anche altro materiale che servisse per fare una piccolissima fabbrica di conservanti affinché i prodotti potessero essere consumati dalla popolazione, quelli immediati, e il resto messi sotto olio, sotto aceto, che sia. Questo faceva parte, fa parte di un piano che a Cuba per il miglioramento alimentare di ogni municipio cubano, perché uno dei problemi di Cuba è quello dell'acquisto di alimenti all'estero, e di conseguenza, siccome il prezzo degli alimenti è sempre salito, e quindi Cuba spende molti soldi per acquistare all'estero alimenti che potrebbe invece produrre a casa propria solo se avesse i mezzi necessari. Altri interventi di solidarietà, questa di tipo politico, noi abbiamo una rivista in Moncada, abbiamo un sito internet, facciamo conferenze come questa, dove cerchiamo di far conoscere la realtà cubana. E in più, per fortuna è finita anche questa storia, c'era la questione dei 5 cubani che da 16 anni erano tenuti in prigione giustamente anche qua negli Stati Uniti, quindi si è sorto un movimento a livello mondiale in tutto il mondo, dove sono stati mobilitati 10 premi Nobel, centinaia e centinaia di parlamentari di tutto il mondo, organizzazioni di avvocati legali anche degli Stati Uniti, per portare alla conoscenza dell'opinione pubblica questa situazione di questi cubani. Per fortuna il 17 dicembre dell'anno scorso il governo degli Stati Uniti sono arrivati a trovare un accordo affinché venissero liberati. Questi non erano fucili perché due di questi avevano terminato la loro pena, però altri 3 rimanevano in carcere con pesanti condanne. Chi aveva di più doveva scontare 2 ergastoli più 10 anni. Quindi non sarebbe mai più uscito di prigione. Questa, anche se è stata fatta passare come uno scambio, perché Cuba ha liberato un nordamericano che era stato catturato con materiale particolarmente sofisticato per essere fornito ai gruppi antirivoluzionari in modo di creare problemi della rivoluzione. In realtà, secondo il mio punto di vista, non è stato uno scambio, è stata una concessione da parte di Cuba che ha liberato questo nordamericano, più altri cubani che erano nelle carceri, ma è stata una conquista invece da parte cubana, quella di ottenere la liberazione dei cibi, perché gli Stati Uniti
in questi 16 anni avevano fatto di tutto per tenere nascosta questa situazione. Questi 5 lottavano contro il terrorismo perché erano negli Stati Uniti per cercare di sapere in anticipo le azioni che si preparavano contro il popolo cubano e quindi erano degli antiterroristi, quando invece il governo degli Stati Uniti, che finanziava questi gruppi, passava lui, ed è così, per terrorista perché finanziava dei terroristi. Ormai questo movimento di solidarietà aveva preso così tanto piede nel mondo, si era sviluppato così tanto che gli Stati Uniti non potevano più tenere nascosta questa cosa come avrebbero voluto fare, per cui non potendo più tamponare questa situazione sono stati, tra virgolette, costretti a liberare i 3 dei 5 che permanevano ancora in prigione. Ecco, io ho passato una rassegna anche di quello che fa in solidarietà Cuba, di quello che fa il piccolo aiuto che può dare la nostra associazione attraverso le iniziative fatte del circolo, dei coordinamenti regionali o addirittura le iniziative fatte dalle associazioni nazionali. Noi cerchiamo appunto, pensiamo che la questione di Cuba sia una questione dove l'informazione gioca un ruolo fondamentale. Se la gente è informata viene a conoscere le cose e può prendere posizione. L'informazione come viene data al giorno d'oggi, è ovvio che tanta gente parla di Cuba parlando di una dittatura, di un posto dove non c'è libertà, dove la gente vive in oppressione, tutte le cose negative di questo genere, perché basta un passaggio, un documentario per televisione, un servizio girato in un certo modo e fa molta più presa di quello che facciamo noi con centinaia e centinaia di piccole iniziative. Però non dobbiamo scoraggiarci, io sono del parere che le battaglie si vincono lottando sempre e quindi dobbiamo continuare ad aiutare Cuba sia con la solidarietà materiale che quello che possiamo, ed è veramente poco che facciamo. Molto più importante secondo me al giorno d'oggi è la solidarietà, quella di tipo politico e soprattutto attraverso l'informazione. Grazie Sergio. Grazie Sergio per l'intervento. Ora lascerei la parola a Roger che ha scritto qualcosa per noi che ci leggerà. Buenas noches a todos. En primer lugar, me excuso por no hablar en italiano, pero voy a hablar in spagnolo piano piano. Mi sembra che così si capisce benissimo tutto quello che io vado a parlare oggi. Ringrazio l'associazione Amicizia, Constagno Davide, per questo invito a parlare per stare con voi questa sera, e mi piace tanto anche stare qua insieme a te Sergio una vez más, porque evidentemente ha hecho en apretada síntesis un esbozo general de aquello que ha ocurrido en Cuba en los últimos años y que ha conducido en ambos sentidos el compromiso de la solidaridad, que ha sido la solidaridad, como lo explicaba Sergio, que ha tenido Cuba hacia el mundo, pero también la solidaridad que Sergio resumía en el pequeño esfuerzo que ha hecho la Asociación de Amistad, pero que es también el empeño de la Asociación de Amistad y de muchos amigos de Cuba en el mundo. Quiere decir que la solidaridad ha funcionado en ambos sentidos. Y nosotros tenemos un altísimo sentido de compromiso con todo
todo aquello que la Asociación de Amistad Italia-Cuba ha hecho en todos estos años con Cuba. Y lo valoramos altamente porque yo tengo que recordar, parafraseando a Martí, lo que decía en el siglo XIX, pero que se ajusta perfectamente a la actualidad. Y es que los países como Cuba, los países del tercer mundo, que no cuentan en su poder con los medios de difusión masiva que están controlados, como ustedes saben, por grandes transnacionales, no tenemos otro recurso que la palabra. Y Martí lo decía y lo hizo. Habló en todos los escenarios y siempre transmitiendo a viva voz aquello que debía ser conocido para que se comprendiera perfectamente lo que estaba ocurriendo. Y esto la Asociación de Amistad lo ha hecho muy bien. Lo mismo con la palabra que con acciones tan gentiles como esta última que describía Sergio, para apoyar y respaldar a niños enfermos de cáncer, pero que son también otros enfermos de cáncer que se ven imposibilitados de la asistencia o de los recursos indispensables, porque evidentemente esto en manos de las transnacionales no es fácil a un país como Cuba bloqueado poder acceder a estos recursos para atender a esta población necesitada. Y así puede ocurrir con otros ejemplos. Sergio hablaba de un caso, que es el caso de los 5 compatriotas, también lo decía David, y es que sintetizo yo o interpreto yo que desde el pasado 17 de diciembre, cuando tú hablabas, yo pensaba que ya había prácticamente transcurrido un año, y a mí me parece que todavía es reciente, es un hecho reciente, y a la vez me resulta sorpresivo porque tanto se ha hecho en tanto tiempo por la liberación de nuestros compatriotas que el pueblo de Cuba ha encontrado la solidaridad mundial en beneficio de su liberación, y como lo decía el presidente cubano el propio 17 de diciembre, en que se producía prácticamente a la par el discurso del presidente Obama, de que la liberación de nuestros compatriotas habría que agradecérselo en gran medida a la solidaridad internacional. Era la solidaridad internacional de gobiernos, de presidentes, de parlamentarios, de sindicatos, de fuerzas políticas, pero también de las fuerzas de solidaridad de tantos amigos de Cuba que se empeñaron en la causa de la liberación. Y como lo decía también Sergio, lo hacían pensando en una razón humana, porque se había comprendido con el recurso de la palabra de que evidentemente era una grandísima injusticia contra esos compañeros. Verdaderos defensores de la lucha contra el terrorismo eran acusados de ser terroristas, y los verdaderos terroristas, algunos de ellos hoy todavía circulan libremente en las calles de Miami sin que se les haya molestado. Uno de estos terroristas muy famosos causó la muerte de un italiano de la instalación turística cubana, Fabio Ricciardi. El padre de Fabio murió lamentablemente sin poder ver que la justicia norteamericana haya podido actuar contra el verdadero culpable o contra los verdaderos culpables de la muerte de este ciudadano italiano. Y esa ha sido la actuación de Cuba, y también nuestra lucha contra el terrorismo también ha sido
una causa de solidaridad, porque como decía nuestro comandante en jefe en una oportunidad, Fidel Castro, nosotros teníamos un altísimo compromiso, primero con nuestro pueblo, pero también con el pueblo de los Estados Unidos, porque lo que estaba ocurriendo en Cuba también perjudicaba a los propios norteamericanos. Y yo creo que desde el 17 de diciembre para acá se ha hablado muchísimo, muchísimo de Cuba. Y por supuesto Cuba ha despertado muchas expectativas en todos los países, en todos los gobiernos y también en todos nuestros amigos. Yo, de lo más reciente del acontecer nacional, he traído algunas consideraciones escritas que se las voy a leer para más o menos sintetizar aquello que podemos razonar hoy, con que algunas de las cosas se hayan referido o por Sergio o por el propio David. Pero por ejemplo, en el plano interno, nosotros decíamos recientemente en la Asamblea Nacional que el Producto Interno Bruto, o sea, el producto, el PIB, como se dice en Italia, creció un 4,7 hasta junio de este año. Y que cuando nosotros lleguemos ya a fin de año, ahora en diciembre, nosotros debemos tener o debemos haber concluido el 4% que nos habíamos propuesto el año pasado. Y esto es muy bueno teniendo en cuenta que en el año pasado, sobre todo nosotros, la economía cubana tuvo un crecimiento de un 1%. En todo este tiempo ha habido un crecimiento por renglones económicos, fundamentales en la industria azucarera y manufacturera, como la construcción, el comercio, el turismo. El turismo es una de las actividades más nobles que viene realizando Cuba, pero que también ha tenido y ha experimentado un salto de calidad muy grande. Hasta este primer semestre cerraba con un 5,3% de crecimiento. Ya nosotros estamos hablando hoy de casi 3 millones, es decir, Cuba está teniendo en estos momentos 3 millones de turistas, que fue la cantidad con la que cerró el año pasado. Turismo que viene también del exterior, pero también es un turismo que crece a nivel nacional. Ha habido crecimientos en la producción agropecuaria, a pesar de que incluso nosotros nos hemos visto afectados en la agricultura por la sequía. Compañeros, yo estuve ahora en Cuba, acabo de venir de Cuba, y evidentemente yo he tenido la suerte de ser testigo de que en el periodo en que yo estuve, septiembre, octubre, han habido intensas lluvias que han sido muy nobles, sobre todo para la tierra, para el suelo cubano, porque se podrán imaginar el mismo calor que yo experimenté aquí en agosto, temperaturas muy altas, lo sentí así, también nosotros las tuvimos en Cuba, tuvimos temperaturas muy altas en este verano. Y esto, evidentemente, la dirección del país incluso se trazó la meta de tener que explicar a la población las dificultades que nosotros estábamos teniendo con el tema del agua. Las principales tareas llevadas a cabo en interés de la actualización de nuestro modelo económico y social se continúan impulsando, como lo hablaba David. Entre ellas la elaboración de la conceptualización teórica del socialismo en Cuba, y esto es muy importante, y las líneas y sectores estratégicos que conforman el programa para el desarrollo económico y social que se ha trazado Cuba desde hoy hasta el año 2030. Todos estos documentos hoy están siendo elaborados incluso por una comisión y que deben quedar resueltos y ya terminados antes de la realización el año próximo, en abril, del próximo Congreso del Partido, el 7º Congreso del Partido. Se continúa avanzando en la elevación del papel que corresponde desempeñar a la empresa estatal socialista. En esto hay un profundo debate hoy en Cuba, como figura fundamental de la economía nacional, ajustando medidas aprobadas con anterioridad e incorporando otras relativas a su funcionamiento para hacerlo de manera más flexible y a sistemas salariales asociados a los resultados del trabajo individual.
continuaremos también a nuestro ritmo el proceso de transformaciones en la sociedad cubana que hemos decidido nosotros los cubanos de manera soberana, con el apoyo mayoritario de nuestro pueblo en aras de la construcción, como decía David, de un socialismo próspero y sostenible. Garantía esencial para nuestra independencia. Por otra parte, también se vienen en medio de toda esta situación produciendo un fenómeno muy atractivo y que nos complace muchísimo, porque las empresas de capital, o sea, las empresas foráneas, se empiezan a mirar con mucho más interés el mercado cubano, empiezan a mirar especialmente hacia el mercado cubano y hacia la zona económica de desarrollo del Mariel en el occidente del país, y que es uno de los sectores estratégicos hoy que están priorizados, sobre todo a partir de la nueva ley de inversión extranjera, que es mucho más flexible y le da potencialidades y facultades a los empresarios para poder invertir en el sector estatal y en toda, según la cartera de productos que se ha diseñado, y en los sectores priorizados por la economía. En el plano internacional hay que mencionar, lo hablábamos ahorita en privé, o sea, muy cerrado con Sergio y con David, en la realización de la tercera cumbre de la CELAC, efectuada en enero en Costa Rica, que expresó el firme reclamo de que se ponga fin al bloqueo económico, comercial y financiero, y exhortó al presidente Obama a utilizar resueltamente sus facultades ejecutivas para modificar de manera sustancial la aplicación de esta política, que es de hoy, ya por hoy, es obsoleta. Después la cumbre de la Unión Africana, que lo hizo también de una manera similar. La séptima cumbre de las Américas en Panamá, a la que asistió Cuba por primera vez en abril pasado, fue un espacio propicio para que la región latinoamericana reiterara el apoyo a la justa lucha de nuestro pueblo frente al bloqueo y planteara la necesidad de modificar la naturaleza de las relaciones hemisféricas en esta época, y en que ya no se puede tratar a la América Latina como si fuera el traspatio natural de los Estados Unidos, que ha sido uno de los argumentos que siempre ha estado presente en la política de todos los gobiernos norteamericanos, pero desde el siglo XIX hasta la fecha de hoy, desde la doctrina Monroe hasta el día de hoy. Precisamente en Panamá, el presidente cubano, el general de ejército Raúl Castro, sostuvo un encuentro personal con el presidente Obama. En todos estos encuentros, a los que hacía referencia, y en los que ha participado Cuba, se mantiene la invariable posición de principios de la política exterior de la Revolución Cubana, que expresan la lealtad a las ideas que nuestro pueblo ha defendido por preservar su soberanía. En las relaciones con los Estados Unidos se abre ahora una nueva etapa, larga, muy larga y compleja, como todos ustedes pueden ser capaces de imaginar, en un camino hacia la normalización de las relaciones que requerirán de la voluntad para encontrar soluciones a los problemas que afectan a los vínculos entre nuestros dos países y entre nuestros pueblos. Tal como señala la declaración del gobierno de Cuba el 1 de julio, no es posible concebir en medio de este proceso, mientras exista el bloqueo, que puedan haber relaciones normales entre los Estados Unidos y Cuba. Para normalizar los vínculos bilaterales entre un país y otro, es necesario que se devuelva el territorio ilegalmente ocupado que existe hoy en Guantánamo, la base naval de Guantánamo, que cesen las transmisiones radiales y televisivas ilegales desde el territorio de los Estados Unidos hacia Cuba, que se eliminen
todos los programas dirigidos a promover la subversión interna con el fin de desestabilizar al gobierno de Cuba y se compense al pueblo cubano por todos los daños humanos y económicos que han provocado 50 años de esta irracional política contra Cuba. Cambiar todo lo que tenga que ser cambiado es un asunto muy soberano del gobierno cubano y del pueblo cubano. El gobierno revolucionario tiene la disposición de avanzar en la normalización de las relaciones, convencido de que ambos países, Estados Unidos y Cuba, podemos cooperar y coexistir de manera civilizada, como lo ha venido señalando y reiterando el presidente cubano Raúl Castro, en beneficio mutuo, por encima de nuestras diferencias, por encima de todas nuestras discrepancias, porque además es la mejor manera de poder contribuir a la paz, a la seguridad, a la estabilidad y el desarrollo con equidad entre nuestros dos países y también hacia el resto del continente y del mundo. El presidente de los Estados Unidos, y esto es un concepto que reiteró la diplomacia cubana, lo dijo nuestro canciller en Naciones Unidas a propósito del 70 periodo extraordinario de la Asamblea General de Naciones Unidas, donde fue debatido nuevamente el tema del bloqueo. Que el presidente Obama ha reconocido que el bloqueo económico impuesto a Cuba ha fracasado, y sus palabras fueron que es obsoleto y no ha cumplido con los objetivos que se previeron por los Estados Unidos con Cuba, que además provoca daños materiales y económicos a toda la nación cubana, y esto afecta a los propios Estados Unidos, porque evidentemente los Estados Unidos se han visto obligados a esto porque son ellos los que se han dado cuenta de que han sido los que se han aislado del resto del mundo con respecto a esta política trazada hacia Cuba. Entonces el presidente Obama ha reiterado al propio tiempo que el bloqueo debe ser levantado, y lo ha solicitado al Congreso de su nación para que sea revisado, y además se ha comprometido el presidente norteamericano a revisar las bases que sostienen hoy esta política. Pero las medidas adoptadas por el gobierno norteamericano que entraron en vigor el pasado 16 de enero, que mucha gente piensa de que por esto que se decía antes, de que se ha acabado el bloqueo y que porque Cuba esté en conversaciones directas con los Estados Unidos, todo ha cambiado, y no es así. Fueron ampliadas hasta el 18 de septiembre pasado, que aunque positivas, solo modifican en una pequeña cantidad, en una mínima medida, algunos de los elementos esenciales de la aplicación del bloqueo de los Estados Unidos hacia Cuba. Muchas de estas medidas no podrán implementarse a menos que se adopten otras que finalmente permitan a Cuba exportar e importar libremente productos y servicios hacia o desde los Estados Unidos. Utilizar incluso el dólar norteamericano en nuestras principales transacciones comerciales y financieras, que hasta el día de hoy resulta imposible, y además Cuba no puede acceder a los mecanismos financieros internacionales por las restricciones que tiene por parte de los Estados Unidos, porque por supuesto estos recursos están en manos de los Estados Unidos, son los dueños de todos estos recursos. 10 meses después de los anuncios del 17 de diciembre, a los que hacía yo referencia inicialmente, no se ha producido ninguna modificación importante en la aplicación práctica del bloqueo hacia Cuba. Bruno, en el documento presentado en la ONU, dijo que el bloqueo constituye una violación flagrante, y lo voy a decir textualmente, constituye una violación flagrante, masiva, sistemática de los derechos humanos de todos los cubanos.
es contrario al derecho internacional. Califica como acto de genocidio a tenor de la Convención para la Prevención y Sanción del Delito de Genocidio de 1948 y es el principal obstáculo para el desarrollo económico y social de nuestro pueblo. Los daños causados por el bloqueo, queridos amigos, son incalculables. El 77% de los cubanos, como también se dijo en Naciones Unidas en nuestro informe en ese escenario, han sufrido desde su nacimiento los efectos de esta política. Los prejuicios económicos, haciendo algunos cálculos muy moderados, superan los 833.000 millones si tenemos en cuenta el patrón oro como referencia. Pero en saldo de cuenta corriente, estos números se estiman más o menos una cifra superior a los 121.000 millones de dólares. La incorporación de Cuba a la Cumbre de las Américas de Panamá, el restablecimiento de las relaciones diplomáticas con los Estados Unidos y el reciente reclamo prácticamente unánime en la Asamblea General de Naciones Unidas del cese del bloqueo impuesto a nuestro país son también victorias de la solidaridad mundial y especialmente de toda América Latina y del Caribe. La última votación de la resolución cubana sobre el bloqueo en la Asamblea General de Naciones Unidas fue aprobada por 191 votos a favor. Y lo cual constituye un verdadero récord. Y solo los Estados Unidos e Israel fueron los únicos países que se opusieron en medio de este escenario. Evidentemente, como yo decía, esto prueba quiénes son las verdaderas naciones que están aisladas del resto del mundo. La cooperación que está desarrollando Cuba es en beneficio de nuestros respectivos pueblos, en beneficio de los pueblos con los cuales nosotros mantenemos nuestra cooperación. También a favor de la política que viene aplicando Cuba, a favor de la integración latinoamericana y caribeña, en un modo justo y solidario, sin la cual no es posible consolidar una verdadera independencia y alcanzar el desarrollo económico y social sostenible al que aspira la humanidad entera. En la Comunidad de Estados Latinoamericanos y Caribeños, la CELAC y la Asociación de Estados del Caribe, nuestro país, nuestro gobierno y todo nuestro pueblo continuará trabajando por fortalecer la unidad e impulsar el proceso de integración regional. Cuba reitera sus compromisos, incluyendo nuestro deber de preservar a América Latina y el Caribe como zona de paz, tal como lo proclamamos con las firmas de los jefes de Estado y de Gobierno en la segunda cumbre de la CELAC, que tuvo como sede La Habana, Cuba, en enero del 2014. Hasta aquí, más o menos, el resumen apretado de lo que podemos decir sobre los temas de política, o sea, de la situación de Cuba hoy. Grazie a Roger per l'intervento. Visto che appunto non siamo in tantissimi questa sera e visto che appunto abbiamo deciso di dare una forma più da chiacchierata tra di noi, io lascerei adesso la parola a chi vuole intervenire, a fare domande anche su quello che ha appena detto Roger, che magari chi non ha molto orecchio dello spagnolo magari chiedere meglio certe questioni piuttosto che se ha domande proprio o preoccupazioni, perché no, su quello che può essere appunto il futuro diplomatico non solo tra Cuba e gli Stati Uniti. Quindi lasciamo aperto appunto a chi volesse intervenire. Guardo te perché tanto tu intervieni, quindi se ha comprendido lo que dije, lo que explicaba, se ha comprendido más. Hablaba muy poquito, demasiado. Ah, sí. Hablaste, sí. Bueno, pues si hay alguna duda, yo tengo la mejor disposición de poder responder lo que esté a mi alcance.
Vabbè, allora poi piace io per una prima domanda. Dopo magari se oggi traduci. Dove lavoro io in questo momento ho conosciuto, diciamo, una persona che è cubano e lavora qui in Italia da 8 anni. Questa persona viene da Camagüey, di Camagüey. E così parlando un po' di tutto, poi insomma, mi sono presentato anche come membro dell'Associazione Italia-Cuba, eccetera, così. Abbiamo instaurato un'amicizia. Parlando appunto di questo nuovo sviluppo di rapporti tra Cuba e gli Stati Uniti d'America, lui mi ha detto che lì a Camagüey hanno aperto, non so se erano il primo McDonald's e allora un po', diciamo, questa cosa qui ci ha fatto discutere, perché io la ritenevo una sconfitta, diciamo, no? E lui invece mi diceva no, perché comunque il personale che lavora in questo McDonald's è cubano, tutto cubano, quindi noi abbiamo la capacità nella nostra storia comunque di sapere che non siamo, cioè di avere la nostra autorità, diciamo, il nostro... Allora questa cosa qui, insomma, ci ha fatto un po' discutere. Adesso io non so se è vero oppure no, e magari anche una cosa, diciamo, chiamiamola tra virgolette banale, però è una cosa che un pochino magari fa riflettere. E niente, voglio sapere un po' se era vero oppure no. Mira, eres la segunda persona que escucho hablar del tema. Ah, seconda. Segunda. Cos'è un rapidito? ¿Eh? Cos'è un rapidito? Hoy estamos a 13. Bueno, yo hace 28 días que vine de La Habana. Esto no existe en Cuba. Ahora te comento algo. Es decir, esto no existe. Pero la razón por la cual no puede existir una cosa de esta es por lo mismo que yo estaba hablando de aquí, que no vale la pena repetir. Alza la voz, por favor. Sí. Disculpa. No, le decía que, es decir, que esto no existe en Cuba. ¿Sí? Yo por lo menos en Cuba no lo escuché, en Cuba no lo leí. Una cosa como esta, que haya ocurrido en Cuba, evidentemente tiene trascendencia. Y desde que yo estoy aquí tampoco lo he leído, ni tampoco he escuchado a nadie que me haya hablado de una cosa como esta. Ahora, habrá que ver después en el futuro qué es lo que se impone en la realidad comercial entre Cuba y los Estados Unidos. Habrá que ver qué sí. Habrá que ver qué se impone, habrá que ver en qué áreas comerciamos, habrá que ver dónde nace la iniciativa norteamericana en Cuba. Habrá que ver. Está por ver. Bueno, gracias. Por eso yo te dije, se es un rapidito. Non ti scoma. Io penso, anche a me sembra impossibile, Appunto. faccio un ragionamento, gli Stati Uniti hanno fatto il blocco per impedire che aziende nord-americane commercino con Cuba, quindi come può un'azienda nord-americana, perché McDonald's è nord-americano, andare a commerciare con Cuba? La trovo illogica per questo principio, io non so niente, magari ce ne sono 10 o 20 o 50 come McDonald's, io non lo so, ma solo come logica mi sembra impossibile. Cioè gli Stati Uniti stanno dando multe a non finire, Paribas, la banca francese, si è appena presa 10 miliardi di dollari di multa perché utilizzava dollari nelle transazioni che faceva Cuba nell'acquisto dei suoi commerci. E non è l'unica, l'Unione delle banche svizzere, ci sono molte società degli Stati Uniti che per aver incrociato con Cuba in qualche modo hanno preso delle multe salatissime.
Quindi non capisco perché McDonald's può prendere la multa, un po' di logica. Ti ripeto, io non ho nessuna testimonianza di a favore di contro, nel senso che esista o che non esista, però lo trovo di logica. No, io magari ho interpretato il fatto che lui avesse detto McDonald's perché non sapeva come dirmi, magari un fast food. Anzi, che abbia detto McDonald's in senso generale, tanto per dire un po'. A me la cosa positiva è che nell'idea dell'ALBA, alternativa delle Americhe, ci sia il riacquisto della propria identità latinoamericana da parte dei paesi della parte centro-sud del continente, perché è vero che sono americani perché continenti americani, però giustamente dicono smettiamola di fare i nordamericani, facciamo i latini perché noi siamo latini. Quindi questa cosa di ritornare a fare gli americani ad aprire il McDonald's lo trovo un controsenso. Scusa, non so se interrompo, però è il tema della penetrazione ideologica, che tu sai benissimo quello che noi magari pensiamo al McDonald's, io non solo che loro lo vedono, che è un po' quello, collegandolo che le chiedevo a Roger, cioè il tema è che noi qui, tutto lo che sia, diciamo, contro il biologico, contro la natura, lo vediamo, il grande mostro, che io credo che adesso, almeno non solo personalmente io, la rivoluzione vera ricomincia per un cambio fondamentale a 180 gradi, cioè del modo in che tu lavori la terra e il modo in che le dai all'essere umano, tutto lo che il capitalismo ci ha tolto. Capisci che se tu lo introduci nei nostri paesi, allora, come tu dici, è la penetrazione ideologica che sta facendo e che ha fatto il capitalismo, ha devastato tutto il mondo in nome di un guadagno che va per pochi. Ora non lo so se loro lo vedono questo o lo pensano. Guarda, loro vedono Mi comprendi tu? Sicuramente sono dei curiosi, giustamente anche sono dei curiosi. Ti faccio un piccolissimo esempio. Circa una decina d'anni fa, purtroppo è morto, io conoscevo un professore di italiano delle scuole di hotelleria, dell'hotel a Cuba, e lui quando era venuto in Italia accompagnava una delegazione, è andato nelle Marche a fare da interprete, perché lui conosceva bene l'italiano, poi è passato a Milano in 2 o 3 giorni, e da un altro mio amico, e uno dei suoi massimi desideri era andare da McDonald's. E quest'altro mio amico gli diceva, ma guarda che vai lì e mangi solo schifezze. No, lui voleva andare a mangiare da McDonald's perché sentiva parlare di questo McDonald's e non era mai entrato in un McDonald's. E finalmente questo mio amico l'ha portato in un McDonald's a mangiare. Lui quando è tornato fuori continuava a dire che vergogna, io che pensavo che si mangiasse chissà che cosa, invece mi hanno dato questa carne con le patatine, così, continuava a dire che vergogna verso se stesso, perché finalmente provando si era convinto di quanto non fosse una cosa valida, ma fosse soltanto un'idea messa nella mente, che se non vai da McDonald's non sei nessuno. Quindi è certo che se Cuba ha fatto delle scelte, è ovvio che anche i giovani cubani magari sono curiosi di provare altre cose, è una cosa naturale dell'essere umano, non perché sono cubani. I giovani di tutto il mondo vedono una cosa un po' diversa e dicono vogliamo provarla. Poi dopo si rendono conto loro, sta appunto nella capacità di educazione che ha avuto finora la rivoluzione verso il proprio popolo, di far capire quali sono gli abbagli messi lì dal capitalismo per farti credere chissà che cosa e poi la sostanza delle cose, che cosa sono in realtà. Déjame decir un poco más allá de la intervención de Sergio. Mira, en el caso de Cuba, para la inmensa mayoría de la población cubana, no es ninguna sorpresa McDonald's, como no lo es Coca-Cola, como no lo es ninguno de los
producto de la sociedad norteamericana. Y te voy a decir por qué. Yo tengo 54 años. A mí nunca la revolución, sí, yo soy un producto de la revolución, nací en la revolución, me eduqué en la revolución y hasta el día de hoy represento a la revolución. Y te digo algo, como mi generación, casi todos, pero los que vienen detrás igual. En Cuba hoy nadie se deslumbra por un McDonald's. En Cuba hoy nadie te pide un McDonald's. Pero si la Coca-Cola la tienes en el mercado, en Cuba. Entonces, quiere decir esto que nosotros, por ejemplo, nos educamos en el símbolo ideológico de lo que representaba Coca-Cola. Eso yo desde que nací lo estoy escuchando. Y sabemos muy bien lo que es ese efecto subliminal ahí en un filme, sabemos lo que es la propaganda, todo eso lo sabemos, nosotros lo sabemos. Es decir, para la población cubana no es ningún susto ninguna de estas cosas, pero el mérito está en no haber ocultado jamás que existe Coca-Cola, que existe McDonald's. Pero señores, Coca-Cola y McDonald's, que son símbolos del sistema norteamericano, no han llegado a Cuba porque Cuba le ha dicho que no, sino porque ellos son los que se han excluido. Y además yo creo que el día de hoy no es una prioridad para Cuba que llegue un McDonald's. Por eso es que yo decía antes, no sé lo que ocurrirá en el futuro, si se impondrá, si vendrá o no. Porque yo creo que Cuba lo que tiene que pensar hoy es lo que yo decía antes. Tenemos que resolver una realidad. Y la realidad está en que la política de los Estados Unidos aplicada hacia Cuba busca el efecto de poder hacer fracasar el ejemplo cubano. Consiste en derrotar la experiencia cubana, en barrer el ejemplo cubano. Sin embargo, compañeros, América Latina es hoy, gracias a que la revolución cubana, a pesar de esos efectos del llamado periodo especial, ha sobrevivido hasta hoy. Pero las nuevas generaciones de cubanos que vienen detrás no dicen, hurra, venga Coca-Cola. No lo dicen, para ellos eso no es una prioridad. Para la población cubana, lo importante es en la relación con los Estados Unidos, que haya una relación normal, dual entre dos países, como existe con el resto del mundo. Y lo ven como un fenómeno normal, natural, sin ningún tipo de asombro. Pero como lo ven también con las relaciones de hermandad que tenemos hoy con Venezuela y con el resto de los países del ALBA. Es un fenómeno normal. Y que, sin embargo, con los Estados Unidos nosotros no tenemos una relación normal. Y eso es lo que tiene que buscar una vía de efecto. Entonces, el otro mérito que tiene Cuba, lo decía Sergio en su intervención. Mira, Fidel Castro en el año 1960 dijo, el futuro de Cuba es el de hombres de ciencias. ¿Y por qué lo dijo? Porque sabía perfectamente entonces que nosotros no somos un país rico. Nosotros, la naturaleza no nos dotó ni con recursos minerales, ni con recursos naturales. Nosotros no tenemos grandes ríos ni cascadas para poder convertir todo eso en energía eléctrica. No lo tenemos. No existe. Nosotros somos un país que tenemos que buscar otras fuentes y generar otras fuentes de ingresos. Y por eso es que nosotros defendemos la solidaridad y las relaciones sustentadas sobre la base del respeto entre las naciones. Porque nosotros tenemos que luchar porque desaparezcan las relaciones de desigualdad en el mercado. Porque lo hemos dicho siempre, ¿qué cosa es la deuda externa? Bueno, esta pluma hoy cuesta 2 pesos. En 5 años cuesta 10 pesos. Y sin embargo se siguen produciendo las mismas plumas, la misma cantidad de plumas, y los que las producen son más ricos. Y lo que ocurre es que los trabajadores que la producen son menos. Y los ingresos de eso
sea, de esos trabajadores son menos. Y después cuando esta pluma va al mercado, pues bueno, se impone una relación comercial desigual y a veces leonina. Porque extraigo de esos países los recursos minerales, extraigo los recursos que me permiten a mí hacer la pluma y después yo te doy la pluma. Y me estoy llevando la riqueza que me permiten hacer la pluma. Y eso lo hemos defendido. Entonces, la potencialidad de Cuba hoy está en su base educacional. El pueblo de Cuba hoy es un pueblo altamente culto, es un pueblo preparado, es un pueblo que mira al mundo, es un pueblo que ve el mundo. Es decir, en Cuba no se tapa la realidad, Cuba tiene acceso al mundo, Cuba sabe lo que ocurre en el mundo. Pero además Cuba está mirando, las nuevas generaciones están mirando que hay médicos que son capaces de hacer lo que explicaba Sergio, pero que también hay maestros que son capaces de hacer lo mismo que hacen los médicos, que también hay instructores de deporte que también hacen lo mismo que hace un médico. Entonces quiere decir que Cuba no vive aislada del resto del mundo, Cuba vive en integración con el mundo. Y los resultados de esos 191 votos, de 193 naciones representadas en Naciones Unidas, es la claridad de que Cuba no vive de espaldas al mundo y que el mundo sigue viendo las cosas que hace Cuba por el resto de la humanidad. Anche se deformata, anche se i mezzi di comunicazione, los medios de comunicación que están distorsionando tanto. Pero esa es la realidad del mundo en que vivimos. Por eso tenemos que hablar. Por eso existe Telesur hoy. Mira qué bueno que existe Telesur. Telesur es una multinacional de información que ha sido la única televisora que ha tenido la capacidad de transmitir con veracidad las barbaridades que ocurrieron en Honduras cuando levantaron en un golpe de Estado a Zelaya. Y lo dijo con valor, lo dijo con valentía, y estaba allí. Pero Telesur transmite 24 horas y transmite la realidad de nuestros pueblos. Telesur se ve en Cuba y la ve toda la población. Pero nosotros lo que defendemos en temas de noticias es la veracidad, es la objetividad. Y no el hecho de transmitir temas o noticias en las que aíslan las mentes de las personas. Y los medios de difusión masivos en Cuba hoy están orientados a eso, a transmitir la realidad mundial, a lo que ocurre en el mundo. Porque nosotros no podemos engañar a nadie. Y no puede ser que en una población de 11 millones de habitantes, pues hayan 11 millones de habitantes dispuestos a convivir con el espacio de lo que defiende la política, el gobierno, lo que defiende el gobierno cubano en el plano nacional y hacia el plano exterior. Y la dirección cubana actual, nosotros tenemos el privilegio y tenemos que defenderlo, de que cuenta todavía con los líderes históricos de la revolución. Pero compañeros, más del 50%, más del 40 y tantos por ciento del Parlamento cubano hoy son personas jóvenes y son mujeres. Y en el Parlamento cubano hay mujeres y hay jóvenes, y hay intelectuales, hay artistas, y hay deportistas. ¿Sí? Nuestros diputados no son profesionales, no son trabajadores, son personas elegidas por la población en la calle que van allí. ¿Sí? Lo que pasa es que nosotros estamos conscientes de que todavía tenemos el reto de seguir luchando contra el diversionismo ideológico. Y por eso yo lo decía, el cese de las transmisiones radiales y televisivas de los Estados Unidos, que lo que buscan es eso, esconder la información, ocultar la información, tergiversar la información y al propio tiempo decir, hey,
Presten atención a esto. La mia è una domanda con una riflessione che ho fatto soprattutto dopo quello che tu hai menzionato, anche Davide, anche appunto Sergio. 191 voti contro 2, giusto? Votazione all'ONU, 24 anni consecutivi. L'ultima volta era 188, no? Sappiamo benissimo che c'erano 3 appunto che si erano astenuti. Quest'anno neanche i serbi si sono astenuti, no? Ho votato solo contro i nazi-sionisti, perché io li chiamo nazi-sionisti questi, e appunto gli inglesi. Benissimo. Posso capire, anche se non l'accetto, però posso capire Israele. Non abbiamo, mi sento sicuramente più cubano che non quel che sono. Appunto, posso capire Israele che non ha un'ambasciata, non abbiamo nessun rapporto diplomatico, consolare, eccetera. Ma gli Stati Uniti, la Vaiano, perché ha dato, ha dato indicazioni di votare contro? Nel momento in cui il 17 di dicembre, appunto, c'è stato questo passo per poter tornare ad avere un rapporto non solo diplomatico ma anche appunto un avvicinamento. Tu, come diplomatico, mi interessa molto questa cosa, come diplomatico, come la vedi questa mossa, per conto mio, ipocrita, una mossa meschina, una mossa che effettivamente è abbastanza incomprensibile, tutt'al più astieni. Ho letto da parte di non mi ricordo chi era, che era una compagna o una compagna, comunque che dicevano che a Cuba parecchi si sono così meravigliati di questa mossa, di questo, dire, una parte di popolazione, delle persone, no? Degli intellettuali, non lo so, chi possono essere più parecchi, magari 50, 100 persone, non lo so. Però si sono meravigliati, perché pensavano che ci fosse una volontà, se non di amicizia diretta, ma però una volontà di cercare di far valutare la questione, no? Discutiamo, per esempio. Benissimo. Per quale motivo, secondo te, c'è stata effettivamente questa decisione secca di votare contro? Ancora come precedentemente il 17 di dicembre, come nel momento più duro, ad esempio, del periodo speciale. Mira, te digo algo. Yo lo veo como una gran contradicción de la política norteamericana. Esatto. Lo veo como una gran incongruencia. Lo veo como una gran irracionalidad. Lo veo como una gran falta de respeto a los 193 estados, jefes de Estado o delegaciones presentes en Naciones Unidas. Cuando la humanidad entera ha comprendido de que este fenómeno tiene que ser eliminado, que los Estados Unidos hoy digan o voten en Naciones Unidas en favor del bloqueo, es una gran contradicción. Es un gran problema.
Y esta es de las cosas, y este es el discurso de Cuba. Lo que ha dicho Cuba es que Estados Unidos no puede hablar de restablecimiento de relaciones diplomáticas si no empieza a revisar las cuestiones esenciales que tiene que modificar en sus relaciones con Cuba. Y mira, nosotros estamos convencidos perfectamente de que nuestras diferencias van a existir, pero lo que nosotros decimos es que tenemos que coexistir. ¿Se comprendió? Entonces, ahí hay un matiz importante en las relaciones de Cuba y los Estados Unidos. Si nosotros defendemos que los Estados Unidos no tienen derecho a intervenir en nuestras decisiones de política interna, los Estados Unidos tienen que respetar que, como reza en la Carta de Naciones Unidas, cada Estado es libre y soberano a decidir su propio destino. Pero nosotros no le decimos a los Estados Unidos lo que a nosotros nos interesaría que ellos hagan en los Estados Unidos. Por tanto, defendemos que ellos no nos digan a nosotros qué cosa es lo que tenemos que hacer en Cuba. Eso lo decidimos los cubanos. Lo dijo Raúl y lo dijo uno en Naciones Unidas. Corresponde a los cubanos hacer lo que tenemos que hacer. Como no nos interesa tampoco que venga nadie a contarnos lo que tenemos que hacer. Eso lo decidimos nosotros. Porque cuando han habido conversaciones o cuando han existido consideraciones, también nosotros decimos nuestras opiniones. Y Raúl lo dijo hace un año y lo vino diciendo Fidel: nosotros estamos dispuestos a hablar con los Estados Unidos cuando quieran, pero de todos los problemas, de todo, y no solo hablar de Cuba, vamos a hablar también de los problemas que hay en los Estados Unidos. Si nosotros no tenemos miedo, nunca hemos tenido miedo a conversar de ningún tema, por espinoso, escabroso que sea, traduce, por complejo que sea el tema, nosotros no ocultamos, ni tenemos tampoco ningún temor a enfrentarlo, porque nosotros también tenemos nuestras opiniones de lo que ocurre en el mundo y de lo que ocurre en los Estados Unidos, también la tenemos. Y ahí es donde se establecen las diferencias entre un punto de vista y el punto de vista nuestro. Pero nosotros, con apego a los principios del derecho internacional, defendemos el respeto a nuestra soberanía, a nuestra integridad territorial y el derecho de los cubanos a elegir su propio camino. Y además, te digo algo muy importante, lo dijo él y lo reitero, lo dije en mi intervención. Señores, ustedes se han puesto a pensar en nuestro enfrentamiento con los Estados Unidos. ¿Cuándo Cuba ha causado un muerto a los Estados Unidos? ¿Cuándo Cuba fue a hacer alguna invasión al territorio de los Estados Unidos? Nunca. En cambio, Cuba le dijo a los Estados Unidos: hey, allá hay un huracán.